Ciao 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 Allora Com'è andata con Mila? L'ho lasciata Allora Oh no E perchè? Beh perchè Ve bene? Non dirvelo Perchè aveva le narici troppo grosse Sono giganteschi, capisci? Ti dico che quando starnutisce Le volano fuori i pipistrelli Flat, flat, flat Dai Cerca di non esagerare, per favore Cerca di non esagerare Ti dico che quando chinava la testa verso dietro Le si vedeva il cervello Vorrei tanto sapere Quanta ragazza continuerà a scartare Per dei motivi Fermo, fermo Stavolta Ha ragione lui Quando sono venuto qui Per studiare Qualche volta Sono uscito con una ragazza molto sexy Un vero splendore Ma Ma? Ma avevo un enorme pomo da damo Beh, mi dava i nervi Tu o Dio? Faccio io Faccio io Vedi Dave Le donne Non hanno il pomo da damo Ma Ma con i due stai scherzando, vero? Sembra Ahahahah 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 No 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 No